Verme, vermi. Questa è la confessione del carceriere di un sequestrato caduto nelle mani dell'anonima sequestri calabrese tra gli anni 60 e gli anni 90. Rannicchiato su quattro zolle di fango, e mi vedete anche voi dai cippi polverosi della fiumara, anche voi dai grattacieli, dai vetri crepitanti, sono qui a sfiorare i legni della vostra croce, a raccogliere i peli del capretto che avete appena trangugiato. È tutto mio qui, nella grotta dei nostri avi. Tengo incatenato il porco per missione, lo libero dalla sua avidità, lo cibo di ghiande e foglie di elicriso, origano che sanifichi il suo olfatto oltraggiato. Pulisco le sue orecchie con ciuffi di amaranto. È mio il fico che annaffia di latte i cattivi pensieri, miei i respiri che il prato trattiene dopo l'aratura. E mi sento un dio a ogni crepa che spalanca i polmoni e i miei desideri. Ho messo paura l'altra mattina a due amanti. Non capita spesso di restare faccia a faccia con un morto che si scava la fossa. Immobili, muti, vermi per la prima volta davanti all'assoluto. Mani ossute lasciate seccare su un muretto a secco a dirci quanto sia vivo, fiorente, questo covo di serpi che l'uomo dal nulla ha creato.